Sono un tipo disgraziato fin dal giorno che sposai. Vivo sempre in mezzo ai guai per cagion della metà. È secare deliziosa, ma talvolta alza la cresta e mi mette per la testa certe idee lunghe così. Ah, però! L'altra estate andammo in cura, mi par bene a Vallombrosa. Si era soli, ma la sposa dispettosa diventò. Disperato, visto che non le andavo genio, ho cercato tosto il terzo nell'amico fricandò. E l'amico gentilmente me la fa tornare serena. E talvolta in altalena la menava a divertir. Oh, che bravo! Un vero amico! E quando la signora è tornata a casa, ha trovato un'altalena e un fricandò? No, no. Ma una sera a casa mia, dopo un pranzo luculliano, è accaduto un fatto strano e or sul fatto parlerò. Mangiavamo i maccheroni, quando il lume acetilene, non ricordo, non so bene, ad un tratto si spegnò. Dico allora, amico andiamo, qui ci vuole un altro becco. Ma lui disse, secco secco, cosa c'entra, basti tu. Oh, che sfrontato! Vado in camera da letto, torno giù col candeliere, ma mi arresto nel vedere una cosa da stupire. C'era un filo che non dico... Dalla bocca di mia moglie al barbotto dell'amico c'era un filo che non dico, ma era formaggio parmigiano. Strepitai, ma lui mi fece. Stupidone, per sollazzo. Vedeva anche col formaggio si poteva telefonare. E lei cosa fece? Ruppi il filo persuaso. Chiesi scusa a tutti e due, lor mi dettero del bue e io mangiai con voluttà. Gli amici, buon gustaio. Gli amici. Certamente, quando a pranzo c'è la moglie con un terzo, viene fuor sempre uno scherzo che sorridere ci fa. Tant'è vero che l'altra sera, all'oscuro, un amicone voleva far dichiarazione alla dolce mia metà. Cosa dice? Sì. Sono proprio un tipo disgraziato. E adesso cosa farò? È finita? È finita, è irrimediabilmente finita. Lei non so cosa farà, io me ne torno a rimirare le stelle. Vado a casa, stasera penso proprio di aver bevuto un po' troppo. Ma dove ho messo la mia bicicletta? Ma mi pareva che era qua. Ma è lì, appoggiata al muretto. Ah, grazie. Adesso ci monto in su e poi... Porca miseria, non c'è più il manubrio. Chi è che mi ha fregato il manubrio? Ma ti sei solo seduto al contrario. Quella infatti è la ruota di dietro. Oh, porca miseria, è vero. Grazie, eh. E mi prela un po' tutto. E allora? Ma chi è che ha parlato? Qui fuori non c'è mica nessuno. Io? Io chi? Ma la luna. La luna? Oh, vacca boia. Ma quanto ho bevuto? C'è la luna che parla con me. A dir la verità, sei tu che parli con me. Sei tu quell'ubriaco. Effettivamente ho bevuto qualche bicchiere di troppo. Io direi bottiglia di troppo. Comunque la ringrazio, signora. Signorina, prego. Signorina? Va bene, come vuole lei. Dove abiti, caro? Giù in fondo a questa strada. La vedi quella fila di pioppi alti? Certamente. Ecco, lì dai pioppi e fa una curva. E subito dopo c'è casa mia. Mi sa tanto che avrai bisogno ancora del mio aiuto. Hai una bicicletta senza fanali. Ti farò luce io. Porca vuoi, alle vere. E poi, là dalla curva, c'è anche il fossone pieno d'ortiche. Di nuovo grazie, signora. Signorina, ho detto. Mi
scusi, signore. Volevo dire, signorina, mi scusi, il fatto è che io pensavo che lei fosse sposata. È per quello che... Sposata, io? E con chi poi? Beh, con il sole, no? Con il sole? Ma tu scherzi? Sposata con quello sfaticato che se ne sta fuori tutto il giorno da mattina a sera e che non gli puoi dire niente perché si scalda subito? Ma non ci penso neanche. Beh, mi scusi ancora, signorina, ecco. Il fatto è che a me, insomma, volevo dire che non mi sembra tanto bello che una signorina stia fuori tutta la notte e poi tutta sola. Ma cosa sta insinuando, screanzato? E poi io non sono sola, ci sono le mie amiche stelle. Oh, tu scendi dalle stelle. Ma cosa canti, troglodita? Pensa a pedalare piuttosto e ad andare dritto, zoticone che non sei altro. Ma che ne sai tu di stelle? Fascino, suggestione. E poi sei così ottenebrato dai fumi dell'alcol. Fumi? Che fumi? Cosa c'è che brucia? Ecco, come volevasi dimostrare. Ma non brucia niente. Caro il mio zoticone, io sono la stella tra le stelle. Da sempre io, per scrittori, poeti, musicisti, sono la musa ispiratrice. Insomma, un artista. Osh. Miseria boia. Beh, allora ascoltami mo bene, signorina Luna. Lo vedi quel lampione in fondo alla piazza là? Ma certo. Ecco, vedi che là sotto c'è una ragazza bionda in minigonna? Sì, e allora? Ecco, quella si chiama Luana, signorina, ed è l'ispiratrice di camionisti, ragazzini, contadini. E anche lei è un artista, e te lo dico io che è un artista. Oh, cavolo, che artista. Brutto villano, maleducato, buzzurro. Ma come ti permetti? Io non sono mica una... Ma porca... Adesso mi fai anche dire le parolacce? Guarda, sai cosa ti faccio adesso? Io mi spengo e voglio proprio vedere come ci arrivi a casa. Ubriacone. Te non ti spegni mica, beh. C'hai il plenilunio. Senti come parlo bene. E poi sono quasi arrivato a casa e mi fai proprio una bella luce. Ah sì? Ancora per poco, caro il mio furgone. Poco, posso dire? Ma se non c'è neanche una nuvola che ti copre, dai! Voilà, voilà, voilà. Oddio, ma cos'è sto buio? Non vedo più niente. Il fosso! No, no, no! Alle ortiche! Ma come hai fatto a venire a far buio così all'improvviso? La fila dei pioppi alti alti, il mio ciccio, fanno proprio una bella ombra, vero? Ti saluto, bello. Non sono una signora, una con tutte stelle nella vita. La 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 la. È vero che ti bisogna altro viaggio, Farmeco. È tutta abbandonare la terra. Nel cerchio della luna, a menar t'aggio, che dei pianeti a noi più prossima erra. Che la medicina che può saggio rendere Orlando, là dentro si serra. Come la luna questa notte sia sopra noi giunta, ci porremo in via. Di questo ed altre cose fu diffuso il parlar dell'apostolo quel giorno, ma poiché il sol s'ebbe nel mar rinchiuso e sopra lor levò la luna il corno, un carro apparecchiossi, che era aduso d'andar scorrendo per quei cieli intorno, quel già nelle montagne di Giudea dei mortalocchi Elia levato avea. Quattro destier, via più che fiamma rossi, al giogo il santo evangelista aggiunse, e poi che con astolfo rassettossi, e prese il freno, inverso il ciel li punse, ruotando il carro per l'aria levossi, e tosto in mezzo il fuoco eterno giunse, che il vecchio fe miracolosamente, che mentre lo passar non era ardente. Tutta la sfera
varcano del fuoco, ed indi vanno al regno della luna, veggon per la più parte esser quel loco come un acciar che non ha macchia alcuna, e lo trovano uguale o minor poco da ciò che in questo globo si raguna. In quest'ultimo globo della terra, mettendo il mar che la circonda e serra, quivi ebbe Astolfo doppia meraviglia, che quel paese appresso era sì grande, il quale a un picciol tondo rassomiglia a noi che lo miriam da queste bande, e che aguzzar convigli ambe le ciglia, sindi la terra e il mar che intorno spande discerner vuol, che non avendo luce, l'immagine lor poc'alta si conduce. Altri fiumi, altri laghi, altre campagne sono lassù, che non son qui tra noi, altri piani, altre valli, altre montagne che han le cittadi, hanno i castel suoi, con case delle quai mai le più magne non vide il paladin prima né poi, e vi son ample solitarie selve, ove le ninfe ognor caccian le belve. Non stette il duca a ricercare il tutto, che là non era sceso a quell'effetto. Dall'apostolo santo fu condotto in un vallon fra due montagne istretto, ove mirabilmente era ridotto ciò che si perde, o per nostro difetto, o per colpa di tempo o di fortuna, ciò che si perde qui, là si raguna. Non pur di regno di ricchezze parlo, in che la ruota instabile lavora, ma di quel che in poter di tor di darlo non ha fortuna e intender voglio ancora. Molta fama è lassù, che come tarlo il tempo lungo andar qua giù divora. Lassù infiniti preghi e voti stanno, che da noi peccatori a Dio si fanno. Le lacrime, i sospiri degli amanti, l'inutil tempo che si perde al gioco e l'ozio lungo di uomini ignoranti, vani disegni che non han mai loco, i vani desideri sono tanti che la più parte ingombran di quel loco, ciò che insomma qua giù perdesti mai, lassù salendo ritrovar potrai. Passando il paladin per quelle biche, or di questo, or di quel chiede alla guida, vede un monte di tumide vesciche, che dentro parea aver tumulti e grida, e seppe che eran le corone antiche, e degli Assiri, e della terra lida, e dei Persi, e dei Greci, che già furo incliti, ed orne quasi nome oscuro. Ami d'oro e d'argento appresso vede, in una massa, che erano quei doni che si fan con speranza di mercede ai re, agli avari principi, ai patroni. Vede in ghirlande ascosi lacci e chiede ed ode che son tutte adulazioni. Di cicale scoppiate immaginanno versi che in laude dei signor si fanno. Di nodi d'oro e di gemmati ceppi vede che han forma i mal seguiti amori, veran d'aquile artigli, e che fur, seppi, l'autorità che ai suoi danno i signori. I mantici, che intorno han pieni i greppi, sono i fumi dei principi, e i favori che danno un tempo ai ganimedi suoi, che se ne van col fior degli anni poi. Ruine di cittadi e di castella, stavan con gran tesor quivi sozzopra. Domanda e sa che son trattati, e quella congiura che si mal par che si cuopra. Vide serpi con faccia di donzella, di monetieri e di ladroni l'opra. Poi vide bocce rotte di più sorti, che era il servir delle misere corti. Diversate minestre una gran massa vede e domanda al suo dottor chi importe. L'enemosina è, dice, che si lassa alcun che fatta sia dopo la morte. Di vari fiori ad un gran monte passa, che ebbe già buon odore e or putia forte. Questo era il dono, se però dir lece,
che Costantino al buon Silvestro fece. Vide gran copia di pani e convisco, che erano, o donne, le bellezze vostre. Lungo sarà, se tutte in verso ordisco, le cose che gli fur quivi dimostre, che dopo mille e mille io non finisco, e vi son tutte l'occurrenze nostre. Sulla pazzia non v'è poca né assai, che sta qua giù, né se ne parte mai. Qui vi è ad alcuni giorni e fatti suoi, che gli già avea perduti, si converse, che se non era interprete con lui, non discernea le forme lor diverse. Poi giunse quel che parsi averlo a noi, che mai per esso a Dio voti non ferse, io dico il senno. E n'era quivi un monte, solo assai più che l'altre cose conte. Ed era come un liquor sottile e molle, atto a esalar se non si tien ben chiuso, e si vedea raccolto in varie ampolle, qual più qual men capace atte a quell'uso. Quella è maggior di tutte, in che del folle signor d'Anglante era il gran senno infuso, e fu dall'altra conosciuta quando avea scritto di fuor senno d'Orlando. E così tutte l'altre avean scritta anco il nome di color di cui fu il senno. Del suo gran parte vide il duca Franco, ma molto più maravigliarlo fenno molti che gli credea che dramma manco non dovessero averne. E qui vi denno chiara notizia che ne tenean ben poco, che molta quantità n'era in quel loco. Altri in amar lo perde, altri in onori, altri in cercar, scorrendo il mar, ricchezze, altri nelle speranze dei signori, altri dietro alle magiche sciocchezze, altri in gemme, altri in opere di pittori, ed altro in altro che più altro apprezze, di sofisti ed astrologhi raccolto e di poeti ancor, venera molto. Astolfo torse il suo, che gliel concesse lo scrittor dell'oscura apocalisse, l'ampolla in che era il naso sol si messe, e pare che quello al luogo suo regisse, e che Turpin da indi in qua confesse che Astolfo lungo tempo saggio visse. Ma c'un error che fece poi fu quello che un'altra volta gli levò il cervello. La più capace e piena ampolla, ov'era il senno che solea far savio il conte, Astolfo tolle, e non è sì leggera come stimò, con l'altre essendo a monte. Prima che il paladin da quella sfera piena di luce alle più basse smonte, menato fu dall'apostolo santo in un palagio ov'era un fiume accanto. Ogni sua stanza avea piena di velli, di lin, di seta, di coton, di lana, tinti in vari colori, e brutti e belli. Nel primo chiostro una femmina cana fila ad un aspo trae da tutti quelli, come veggiam d'estate la villana traer dai bachi le bagnate spoglie quando la nuova seta si raccoglie. Ve chi, finito un vello, rimettendo, ne viene un altro, e chi ne porta altronde, un'altra dalle filze va scegliendo il bel dal brutto che quella confonde. Che lavor si fa qui? Ch'io non l'intendo, chiede a Giovanni Astolfo. E quel risponde, le vecchie son le parche, che con tali stami filan vite a voi mortali. Quanto dura l'un dei velli, tanto dura l'umana vita, e non di più un momento. Qui tien d'occhio la morte e la natura, per saper l'ora cun debba esser spento. Scegliere le belle fila all'altra cura, perché si tesson poi per ornamento del paradiso, e dei più brutti stami si fan per gli dannati aspri legami. Di tutti i belli che erano già messi in aspo e scelti a fare altro lavoro, erano in brevi piastre i nomi impressi, altri di ferro, altri d'argento o d'oro. E poi fatti ne avean cumuli spessi, dei quali, senza mai farvi ristoro, portarne via non si vedea mai stanco un vecchio e ritornar sempre per anco. Ed era quel vecchio sì spedito e snello,
che percorrer parea che fosse nato, e da quel monte il lembo del mantello portava pien del nome altrui segnato ove andava, e perché facea quello. Nell'altro canto vi sarà narrato, se d'averne piacer sogno farete, con quella grata udienza che solete.